Dio. È tutta un'armonia il creato di Dio, la natura e i Suoi figli, e la Sua parola è vita. Capire la Sua parola è conoscere l'universo senza eroi. Dio è l'energia che fa muovere l'universo e quello che in esso vi è. Il mondo e l'energia sono in noi e non possiamo ferire il Suo amore e il Suo creato. Pur con la disperazione nel cuore, non scordiamo che Egli è nel sole del mattino che ci sveglia. Il Suo respiro è il vento che soffia fra gli alberi. Il calore del Suo amore scalda e illumina i nostri cuori con pace e serenità. Le Sue parole inseguono la giusta via da percorrere e il Suo amore dona speranza. Dio ci ama, ci vuole salvare. Egli è la via, la verità, la vita. L'uomo non è guerra. Accogli a braccia aperte tuo fratello che soffre e potrai incontrarlo. Cammina per la via della pace e fa che la tua parola sia soffio di vita e il tuo sorriso amore senza tempo. A te, che hai saputo scegliere i colori del mondo, do la mia anima, la mia energia. Fa che il mio ultimo respiro sia lungo abbastanza per pronunciare il tuo nome. Fa che nei miei occhi splenda la tua luce, il mio viaggio di vagabonda finisca con te.